È possibile costruire un buon impianto hi-fi con meno di 1000 euro? Certo che è possibile e ve lo dimostro in questo video. Io ho scelto il mio impianto preferito sotto i 1000 euro grazie all'aiuto di hi-fi di Prinzio, che mi ha risolto un paio di dubbi e poi mi ha inviato i prodotti che ho scelto in prova. Anche Gianluca Bocci e Maurizio di Audiofilando hanno fatto questo gioco e stanno andando in onda proprio adesso con le loro esperienze. Le trovate nelle schede qui sopra. Sono curioso di vedere cosa hanno scelto. Ciao, io sono Johnny e qui su Vinilicamente vi parlo di musica a 360 gradi, che si tratti di un disco, di un libro o di un apparecchio hi-fi. E a proposito di hi-fi, oggi vi parlo di un impianto completo che vi farà spendere meno di 1000 euro, in cui i tre componenti utilizzati sono uniti da una caratteristica comune, sempre molto apprezzata da noi ascoltatori e acquirenti: l'eccezionale rapporto qualità-prezzo. $1,49, sono un sacco di soldi! Di carne al fuoco ce n'è tanta, quindi partiamo subito a bomba con il componente più odiato dalle nostre mogli e compagne: le casse. Magari potremo intenerirle sussurrando nelle loro orecchie: amore, che ne dici di un paio di diffusori nuovi? E loro ci diranno subito di sì, perché staranno pensando a questi diffusori. E invece noi stiamo parlando di questi. Quando capiranno l'inganno sarà troppo tardi. Saranno già sui nostri stand o sugli scaffali delle nostre librerie. Alcuni di voi le avranno già riconosciute, sono le ELAC Debut B6.2. Le B6.2 rinnovano il modello del 2015, le B6, che sono stati i primi diffusori progettati per introdurre la tedesca ELAC all'interno del mercato americano. Sono state quindi il debutto di ELAC negli Stati Uniti e da qui il nome. Lo scopo di ELAC era ridare vigore al settore entry level dei suoi diffusori e per farlo si è affidata al famigerato Andrew Jones, che ne ha progettato il design e di conseguenza la resa sonora. La B6.2 è una cassa a due vie con canale per bass reflex, tweeter da 2,5 cm e woofer da 16,5, rivestito in aramide, una fibra molto resistente che garantisce una migliore risposta sulle basse frequenze. Rispetto al modello del 2015, il canale per il bass reflex si sposta sulla parte anteriore ed il motivo lo ha spiegato lo stesso Andrew Jones. Si è basato in sostanza sul feedback e sulle domande dei clienti, ossia: quanto distante dal muro posso posizionarle, visto che il canale per il bass reflex è dietro? Effettivamente posizionare un diffusore di quel tipo troppo vicino al muro rischia di creare una predominanza dei bassi, che non sempre può risultare piacevole. Un plauso quindi ad Andrew Jones, che ha capito come devono orientarsi le aziende oggi: andare verso il cliente e non obbligare il cliente ad andare verso le aziende. All'interno presentano poi un rinforzo trasversale che le rende più rigide e performanti, riducendo le vibrazioni e le risonanze indesiderate. ELAC Debut by Andrew Jones. Siamo sul retro della cassa con questa etichetta che ci dà qualche informazione tecnica e poi troviamo i morsetti solidi, resistenti, placcati in oro, che accettano tutti i tipi di connessione. In questo caso, nel mio, un cavo spellato oppure una forcella o anche una banana. Ecco qua. Esteticamente molto curate, affilate e sobrie. L'MDF nero con queste striature ha certamente un suo perché e renderà più tolleranti le nostre mogli e compagne. Bella la costruzione del tweeter e del woofer e sorprendente anche la rifinitura, visto il prezzo. Andrew Jones ha stabilito anche in quali punti incollare i vari componenti tra loro per far suonare questi diffusori al massimo delle loro potenzialità. E quindi come suonano queste Debut B6.2? Molto bene. I bassi sono presenti e ben bilanciati, medi e alti rifiniscono la scena sonora disegnata in modo soddisfacente e, aumentando il volume, non distorcono. Io sono rimasto piacevolmente stupito
da queste debut. Fin dal primo ascolto, poi col consueto rodaggio si sono ulteriormente armonizzate, facendomi godere con qualsiasi genere musicale, dando il loro meglio nei brani dove le frequenze basse sono protagoniste. Sanno tutto di te, qui c'è tutto di te, sanno tutto di te. Insomma, le Debut B6.2 sono delle casse sorprendenti per il loro prezzo, consigliate a tutti quelli che stanno cercando un prodotto del genere per gusto, per esigenze di spazio o semplicemente monetarie. Ultima nota per chi le utilizzerà su degli stand come ho fatto io. Purtroppo non hanno i piedini qui sotto. Una scelta che esteticamente non fa una piega perché rispetta la linearità del design. Dal punto di vista pratico ci accontenta un po' meno. Dovremo rimediare col solito Blue Tack. Che giradischi ho scelto da abbinare a queste casse per rientrare nel budget dei 1000 euro? La TLP120X, di cui vi ho parlato approfonditamente in questo video. La TLP120X migliora il modello più amato e venduto di Audio-Tecnica, la TLP120, e per me rappresenta senza dubbio il miglior giradischi sotto i 300 euro, nonché il miglior giradischi per entrare o rientrare nel magico mondo del vinile senza spendere cifre troppo impegnative. Veramente difficile chiedere di meglio con questo prezzo, 279 euro. Nella colorazione nera poi si sposa perfettamente con le Debut B6.2. Benissimo, ora ci serve qualcosa che dia vita a queste due piccole meraviglie. Per rientrare nel budget dei 1000 euro io ho scelto lo Yamaha RN303D, anche questo in colorazione nera. Se preferite il classico silver, sappiate che sia questo che il giradischi vi offrono anche la colorazione argento. Perché ho scelto proprio questo amplificatore? Perché ad un prezzo ridotto mi consente non solo di fare plug and play con questo giradischi che ha il preamplificatore integrato, ma mi consente anche di essere smart, perché oltre ai classici controlli di un amplificatore tradizionale mi offre anche connettività di rete, Wi-Fi e Bluetooth. Mi offre poi la possibilità di creare semplicemente più ambienti di ascolto, poi vedremo come, e supporta file musicali in alta risoluzione. Vi faccio vedere nel dettaglio gli ingressi posteriori, così vi spiego le varie caratteristiche di questo bello oggettino. Posteriormente troviamo l'ingresso per il cavo di rete con cui poter collegare un NAS o un PC, due ingressi digitali, uno ottico ed uno coassiale, poi antenna per radio FM o radio digitale, cioè DAB, e poi gli ingressi RCA con cui poter collegare un CD, un giradischi o altre cose, e c'è anche un'uscita sempre di linea out, vedete qui. Poi questa è l'antenna per la connettività wireless Bluetooth e poi ci sono i morsetti per collegare le nostre casse, quindi collegare qui i cavi di potenza. Vedete che A e B sono due paia di speaker e poi c'è il cavo di alimentazione. Frontalmente abbiamo il tasto di accensione, l'ingresso per le cuffie con jack da 6,35 mm, il selettore per gli speaker, per i diffusori A e B, vedete che possono essere attivati contemporaneamente o disattivati. Poi tasti di equalizzazione per bassi e alti vanno da -10 a +10. Poi abbiamo i tasti per selezionare la sorgente di input, vedete
Bluetooth in questo caso, la rotellina per selezionare le varie opzioni, premendo si dà l'invio, e poi il tasto Return Connect. Return quindi è il tasto back per tornare indietro nel menu e serve anche per la varia connettività di questo amplificatore. E poi la manopola girevole per il volume. Più in alto c'è il display con i controlli legati al display. Col primo tasto si seleziona Info Artist, Album e Track, poi Mode, Memory, Band, Preset e Tuning sono tutti controlli relativi alla radio. Poi qui sopra abbiamo questi LED, verde per la Wi-Fi e azzurro per il Bluetooth. E poi il logo di Musiccast. Inutile girarci tanto intorno, il punto forte di questo amplificatore è la sua versatilità rapportata al suo prezzo. Grazie alla connettività e dall'applicazione Musiccast presente su iOS e Android, posso passare agilmente dal giradischi allo streaming, alla radio, usando solo il telefono. Per me, che acquisto da sempre molta musica, è fondamentale fare una selezione e lo streaming mi aiuta molto in questo senso. Mi permette di decidere quali poi saranno gli album che acquisterò fisicamente in vinile, o semplicemente mi consente un ascolto comodo quando magari sto preparando lo studio per registrare un video e non voglio impegnarmi fisicamente con un vinile che, come sapete, richiede attenzione. Quello lo faccio seduto in poltrona. Quando posso dedicare all'ascolto la massima attenzione, posso guardarmi la copertina, le foto, leggermi i testi, i crediti degli album e fantasticare. Ho ancora un altro esempio: qualcuno di voi mi scrive chiedendomi: hai ascoltato l'ultimo disco di Tizio, di Caio, cosa ne pensi? E io in pochi secondi posso ascoltare quello che mi avete proposto. Infine, con questo amplificatore, creando appunto tramite l'applicazione Musiccast più ambienti d'ascolto, io posso ascoltare qui nello studio certa musica, la stessa musica la può ascoltare magari la mia compagna in un'altra stanza con un altro apparecchio Musiccast. Poi bisogna vedere se quella musica le piace, ma questo è un altro discorso. Come creare questo ecosistema? Molto semplice. I passaggi da fare sono essenzialmente due. Sul telecomando in dotazione premiamo Setup. Vedete è comparsa la scritta Network, dopodiché premendo su Select vedete Network, Connection, Wireless, VPS. L'opzione VPS ci aiuta a farlo molto rapidamente se abbiamo un router compatibile, e poi tramite l'app Musiccast utilizzare il nostro telefono come centro di controllo. Tutto molto bello, soprattutto per chi come me ama la fisicità della musica ma apprezza anche la comodità dello streaming. Fin qui comunque abbiamo parlato delle caratteristiche e delle potenzialità di questo amplificatore, ma come si comporta dal punto di vista della resa sonora abbinato al giradischi e alle casse che ho scelto? Basandoci sui freddi numeri di potenza, impedenza e così via di amplificatore e diffusori, intuiamo che lo Yamaha RN303D riesca a pilotare egregiamente le ELAC Debut B6.2. Passando poi all'ascolto vero e proprio, ci rendiamo conto che i due componenti si bilanciano perfettamente tra loro. Le Debut sono ben caratterizzate nei bassi, mentre lo Yamaha è più timido. D'altro canto è molto preciso sulle frequenze medie e alte, dove le ELAC perdono appena un filo di dettaglio. Insomma, il matrimonio perfetto, perché si compensano, offrendo come risultato una scena sonora molto gradevole ed equilibrata, senza rovinarla per il troppo entusiasmo di uno dei due. Come vi dicevo all'inizio, ho scelto tutti e tre i componenti di questo impianto perché sono best buy nelle loro fasce di prezzo in base alle loro caratteristiche e perché si sposano idealmente con le mie esigenze se dovessi oggi costruirmi un impianto da zero e avessi come budget 1000 euro, o ancora se volessi costruirmi una seconda postazione di ascolto.
oltre all'impianto che già ho. In conclusione, 980 euro per amplificatore, giradischi e casse. Già così potrete godere molto. Chiaramente spendendo di più potreste godere di più, questo lo capite da soli, ma già con questa cifra potrete entrare a testa alta nel mondo del vinile e dell'hi-fi. Se poi avete dei dubbi su un componente o lo volete sostituire con un altro, chiamate Hi-Fi di Prince, chiedete di Luciano, lui sarà contento di darvi una mano. Qui sotto in descrizione trovate tutti i link per raggiungerli. Io per oggi mi fermo qui, noi ci vediamo prossima settimana con la Top 10 2019 dedicata ai dischi stranieri. A presto e buoni ascolti! Ovvio. Comunque, Luciano, il video va sabato pomeriggio alle 6. Ok, poi mandami il link. Certo. Senti, invece per la restituzione del materiale ti mando il corriere a casa. Shhh. Non gli dite nulla. Mi tengo tutto. Ai ai.